Warning, coreografia di 64 camons su due muri con 4 tag, il quinto muro tagliato al 32esimo camons e poi alcuni muri modificati che poi vedremo. Iniziamo a vedere la coreografia con i passi. Partiamo con il destro e facciamo un rock in avanti, rock, recover stone sul sinistro, sempre col destro, rock back, recover stone, di nuovo rock in avanti, rock, recover stone, rock back in giallo, sempre di destro, rock, recover, rock in avanti di destro, rock, recover turn di mezzo verso destra, step destro, tempo pausa, pivo destro, passo avanti di sinistro, giro di mezzo verso destra, passo avanti di sinistro e stop di destro. Wave a destra, apro il brazzo dietro, apro il brazzo avanti, giro di un quarto a destra e faccio un rock in avanti di destra, di cover turn di un quarto verso destra, step destro, stop sinistro. Ripeto il weave a destra. Apro il brazzo dietro, apro il brazzo avanti, giro di un quarto a destra, Rocchi in avanti di destra, ricoperto di un quarto verso destra, step destro e stop sinistro. Ora faccio un passo indietro di destra in diagonale e stop e clap di sinistro. Passo indietro in diagonale di sinistro, stop e clap di destra, ripeto, dietro in diagonale di destra, stop e clap di sinistro, dietro in diagonale di sinistro, stop e clap di destra. Qui faccio due skate dexterity, skate, strike di sinistro in avanti in diagonale verso sinistra, slide di destra, stop destra di fianco a sinistro, tempo di pausa. Girando di un quarto a sinistra faccio un Rocchi in avanti di sinistro, ricoperto di un quarto verso sinistra, step sinistro e stop up destro. Rock side di destro, rock, ricoperto, due stop up destri, stop up, stop up. Due it touch destri, tacco, tacco, rock back in giampe di destra, rock back, ricoperto, due stop up di destri, stop up, stop up, di nuovo rock back in giampe di destra, rock, ricoperto. E qua il muro è terminato. Vediamo la colorofia con il conteggio. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quando arriviamo sul secondo muro abbiamo sempre il tag 1 di 12 counts. Io ve lo faccio vedere sul front wall per capire i passi. Partiamo con il gesto e facciamo lo stop di fianco a sinistro 3 counts di hold. Stop sinistro di fianco a sinistro 3 counts di hold. Stop d'acqua di fianco a sinistro 3 counts di hold. Vediamo il tag 1 con il conteggio. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Subito dopo il tag 1 c'è il muro che parte dal nono counts. Quindi tutte le volte che io arrivo sul secondo muro avrò il tag 1 più il muro che parte dal nono counts. Quindi da dove parte il muro? Dalla rock and cover turn. Quindi io adesso eseguo sul muro giusto il tag 1 e il muro che riparte dal nono counts. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Finisco il secondo muro, ho il tag 2 che è di 16 counts. Tag 2 ce l'abbiamo sul front wall. Con il destro facciamo un giro completo verso destra in rock. Quindi cosa faccio? Girando di un quarto a destra faccio un rock in avanti di destra, ricoverto di un quarto verso destra, rock in avanti, ricoverto di un quarto, rock in avanti, ricoverto di un quarto, step destro e stop sinistro. Con il sinistro faccio la stessa cosa andando verso sinistra. Quindi giro di un quarto a sinistra, rock in avanti di sinistra, ricoverto di un quarto, rock ricoverto di un quarto, Ro, rinconverso di un quarto, set, sinistro, scala destro. E qua il tag 2 è terminato. Vediamo il tag 2 con il conteggio. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Il quinto muro che parte sul front wall è tagliato al 32esimo count. Vediamo dove è tagliato il quinto muro. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Qui troviamo il tag 3 Quindi sul front wall Vediamo il tag 3 con i passi Parto con il destro Faccio uno stomp di fianco a sinistra 3 count di hold Incrocio il destro davanti a sinistro E faccio uno wind di messo verso sinistra Dopodiché qua avremo ancora il tag 1 Con il muro che parte dal nuovo count Vediamo il tag 3 con il conteggio 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Quando arriviamo al finale Abbiamo una serie di tag composti Quindi Partiamo con il tag 1 a metà Scusate, il tag 2 a metà Quindi tag 2 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Qui faccio uno stomp di sinistra Non uno stomp up 8 Poi ho il tag 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 Qui ho il tag 4 Che è un caldo Quindi devo fare un giro completo con il bacino in 4 tempi Quindi 1, 2, 3, 4 Dopodiché ho il tag 2 completo con una modifica sull'ultimo passo Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Stop in avanti di chiusura Quindi il finale della coreografia è composto da tutti questi tag Quindi adesso vi faccio il finale completo 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 E qui la coreografia è terminata Vediamola ballata 6, 7, 8 7, 8 8, 9 8, 9 9 9 9 10 11 11 12 13 13 12 13 13 14 15 14 15 15 16 16 16 16 16 17 16 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti